bravo stiamo prendendo bravo stiamo su Charlie, attendere in palco 3-0, ricevuto, così non va, riprendiamo stiamo prendendo Charlie prendiamo bravo stiamo prendendo Alpha Wabinerico in volo sono Wabinerico bravo, dentro alla base qui sono in posizione, pronto a chi guarda alleato lanciato, prendiamo Alpha Wab alleato in zona, turbot, prendiamo Stig prendiamo Alpha Wabinerico Wabinerico bravo e rinforzo Stiamo studiando stiamo tra l'ую individuato, attacchi suoni stiamo prendendo la scat stiamo prendendo il tuo spaz Stiamo studiando stiamo studiando stiamo studiando stiamo studiando